la trazione portata non perdono mai la trazione portata portachiave per noi vai vai non perdono mai la trazione portata portachiave per noi vai vai va a male pure piccolo portachiave alletterato che bello questo riscaldamento riscaldamento con una vera premura non forzarlo troppo vai forzarlo troppo qui sinni no sinni si si non si si e vabbè lo riprendiamo dai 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 guardati guardati sempre che guardati sempre che dai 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 non non dai bella bella la bella andai piano piano, guarda che colori pazzeschi mamma che bello piano, va piano non riuscirà a testare l'acqua, non riuscirà a testare l'acqua no, perché nella pista che se non va alza la canna, no, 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 no mai lasciarlo tranquillo, tranquillo mamma mia, ma è uno spettacolo alza la canna, questa canna devi tenere armi allora, piano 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 pii sti in capo guarda quanto c'era il piede no se ne è andato se ne è andato è rotto anche la lenza no se la pigliamo con le lente è nostra è pescata ma voi si stanno andando a spiaggiare e questo è sempre bello non mi pare capace se non lo vuole non lo vuole non lo vuole, ci arriva un povero hai chiesto agli romani non so se non tornavano a spiaggiare ah ora non abbiamo ma non lo vuole ma non lo vuole non lo vuole non lo vuole non war ora hai rotto non lo vuole tu stai cuori dietro tìra tìra che mai va era un capone si è esclamato si è esclamato cosa ne aveva io che era bello? non ce l'avevo, non ce l'avevo appresso ma che cazzo io un Natale che ti ricapone? e ora ecco qua su questo noi già siamo bigliati spazio qui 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 avrai che qui chi che Noi non so, non so, non so Noi non so, non so Non so, non so e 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